Indipendentemente dagli eventi internazionali, com'è pensabile pensare di far arrivare i turisti nel Bellunese se non si interviene una volta per tutte sulla rete viaria? Fra sabato e domenica si sono ripetute le scene di sempre, sulla 51 di Alemagna e lungo la 203 a Gordina, sia all'altezza di Candaten che più su alla circonvallazione di Agordo. Ma quel che non ci si aspettava di vedere sono state le code in A27 nel tratto fra Conegliano e Belluno in entrambe le direzioni. Se è vero che la montagna è la meta delle mete del turismo post-Covid, è necessario pensare urgentemente a una soluzione ora o mai più, mutuando l'appello di qualche giorno fa della presidente di Confindustria Belluno Dolomiti, Lorraine Berton. È chiaro che dobbiamo permettere a queste persone di raggiungere la montagna e di tornare dalla montagna alle proprie case in tempi ragionevoli, e il nodo delle infrastrutture purtroppo è emerso in modo drammatico anche nell'ultimo weekend, appunto confermando che c'è urgente bisogno di intervenire per risolvere i punti neri e rendere più agevole l'accesso alle nostre località. Ieri sia al mattino che al rientro si sono registrate lunghe colonne di auto con 5-6 km di coda tra Vittorio Veneto Sud e il Fadalto. Sono anni che il tratto di autostrada tra Belluno e Conegliano è costantemente sottoposto a cantieri fantasma in cui vediamo restringimenti di carreggiata ma nessun mezzo e nessun operaio al lavoro, sbotta il presidente Padrin. Non possiamo permettercelo. Siamo in ritardo, noi abbiamo una necessità di ripensare le nostre infrastrutture e abbiamo assolutamente bisogno di offrire servizi, perché il turismo nella nostra provincia si può fare in maniera diversa. Tra l'altro il distanziamento sociale si può praticare bene nel nostro territorio, quindi noi non dobbiamo inseguire altri modelli, dobbiamo sviluppare il nostro modello e le infrastrutture sono fondamentali. Attenzione, non sono solo infrastrutture stradali ma sono anche servizi. Oltre al cronico gap infrastrutturale, la provincia fa i conti con un'autostrada a mezzo servizio con pedaggio tra i più alti d'Italia. Scriverò alla società Autostrade per fare chiarezza e superare questa situazione, dice ancora il presidente della provincia. Delle due l'una, o la A27 è un servizio autostradale vero oppure venga eliminato il pedaggio.